Questa sera ti ho detto addio, l'ho fatto a modo mio, piangendo davanti al cielo ed un paio di stelle. Ho cancellato le tue foto, il tuo numero, i ricordi, il tuo nome, là dove si era posato, ed ho chiuso il cassetto dei nostri sogni. E ad un tratto sento tutto il freddo di quel gennaio in cui sei arrivato in punta di piedi, non chiedendo scusa, ma solo permesso. Ho fatto spazio, ho aperto le finestre, cambiato l'aria, ho aspettato, raccolto i giorni che buttavi, ho visto gente andar via e tornare, portando via pezzi di te che in fondo erano anche miei. C'eravamo promessi di dirci tutto, di sconfiggere il mondo, ma tu hai fatto entrare i mostri e questo amore che credevo invincibile ha perso. Non so come tu abbia potuto far distruggere tutto quello che ci legava, le parole, la voce, il capirsi con uno sguardo e quella sensazione di rimanere senza fiato ogni volta che l'altra non c'era. Eppure è successo. Ed allora, mentre fai cadere tutto a pezzi, io ti auguro di essere felice altrove. Passerò come una sbornia i lividi dopo le botte, l'autunno ed il cadere delle sue foglie. Ti auguro qualcuno che ti ami il doppio, quando tu non riuscirai a guardarti neanche allo specchio, che ti prenda per mano come se fossi l'unica cosa da proteggere. Ti lascio un sacchetto di Buon Natale amore per tutti quelli che non festeggeremo. Una lista di canzoni da ascoltare sottovoce. Ho accordato la tua chitarra così che tu possa dire quello che l'anima tace. Ho chiesto a Dio di starti accanto, anche se non ci ho mai creduto poi così tanto. Ho preparato una flotta di aerei di carta per portarti lontano, dove troverai la pace e qualcuno migliore di me da amare. Ho preso 1000 candeline per gli anni che ci divideranno. Chiudi gli occhi e ogni volta che soffierai affidagli desideri e sogni. A modo mio, piangendo davanti al cielo ed un paio di stelle, questa sera ti ho detto addio. Addio.